meravigliarsi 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 prendere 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 dovere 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 cinese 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 ricco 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 mostrare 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 dentifricio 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 francese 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 METALLO MERAVIGLIARSI MERAVIGLIARSI PRENDERE PRENDERE DOVERE DOVERE CINESE RICCO FRETTA MOSTRARE MOSTRARE DENTIFRICIO DENTIFRICIO FRANCESE FRANCESE METALLO METALLO UN'ALTRO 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 QUESTI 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 STAGNO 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 I SOLDI FILATO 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 vacanza limite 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 ragno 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 un altro un altro questi questi stagno stagno i soldi filato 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 chiodo chiodo fra fra vacanza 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 limite limite ragno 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 ambulanza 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 movimento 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 Spazzare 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 Azienda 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 Campo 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 Università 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 Momento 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 Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Timido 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 Paio Paio Ambulanza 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 Movimento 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 Spazzare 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 Org St struggles Aziendi Aziendi Mainz Che Momento. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Timido. Timido. Copia. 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 Prestare. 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 Marzo. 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 Confuso. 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 Noioso. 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 Spesso. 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 Trascorrere. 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 Isola. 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 Patata. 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 Gettare. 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 Copia. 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 Prestare. Prestare. Marzo. Marzo. Confuso. Confuso. Noioso. Noioso. Spesso. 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 Trascorrere. Trascorrere. Isola. Isola. Patata. Patata. Gettare. Gettare. Guida. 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 Dizionario. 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 Comico. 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 Comico Dove? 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 Mercato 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 Da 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 Mordere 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 O O O O Taglia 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 Scegliere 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 Guida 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 Dizionario Dizionario Comico Comico Dove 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 Mercato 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 Da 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 Mordere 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 O O Taglia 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 Scegliere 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 Gusto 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 Sacco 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 Ospedale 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 appena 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 costa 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 guaio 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 scalata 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 noi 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 aspettare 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 polpo polpo gusto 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 sacco sacco ospedale ospedale appena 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 costa costa oro auto Travis grafico luz guai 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 Gradливb� know Scalata Noi Noi Aspettare Aspettare Arrabbiato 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 Così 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 Giungla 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 Vita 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 Viaggio Viaggio Palazzo Palazzo Portare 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 Privato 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 Luminosa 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 arrabbiato arrabbiato così così giungla giungla vita vita viaggio viaggio palazzo palazzo portare portare privato privato luminosa luminosa graffiare graffiare fortunato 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 il elicottero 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 continua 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 guadagno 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale contanti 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 deve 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 lacrima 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 vista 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 importante importante important importante importante Fortunato Fortunato Elicottero Continua Continua Guadagno Ufficio postale Contanti Contanti Deve Deve Lacrima Vista Vista Importante Scusarsi Aspro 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 Signore Sangue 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 Rumoroso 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 Teatro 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 Paradiso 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 Drogeria Metà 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 Boxauto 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 Scusarsi Scusarsi Aspro Aspro Signore Signore Sangue Sangue Rumoroso Rumoroso Teatro Teatro Paradiso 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 Drogeria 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 Linea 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 Incidente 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 Unificato Unificato Exterior establishment Unificato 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 Sector Unificato Y Propagno Posare Crescere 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 Sentire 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 Ottavo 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 Primo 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 Perdonare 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 Linea Linea Incidente Incidente Straniero Straniero Posare Posare Crescere Crescere Sentire Sentire Ottavo Ottavo Primo Primo Escursioni a piedi Escursioni a piedi Perdonare Perdonare Dividere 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 Ascolta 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 Dare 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 Disegnare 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 Classe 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 secolo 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 sesto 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 insieme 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 ingegnere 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 moderno moderno dividere dividere ascolta ascolta dare dare disegnare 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 sesto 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 insieme insieme ingegnere ingegnere moderno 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 proprio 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 Già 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 Preferire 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 Nervoso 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 Pezzo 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 Grotta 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Giornale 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 Pilota Pilota Intelligente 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 Proprio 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 Già Già Proprio Proprio Già Gìà Già Pezzo Grotta Grotta Per favore Per favore Giornale Giornale Pilota Pilota Intelligente Intelligente Dentro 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 Dormire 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 Perdona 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto cartello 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 settimo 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 tra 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 grado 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 dentro dentro dormire dormire perdono perdono colpa colpa il quarto il quarto di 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 cartello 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 settimo settimo tra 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 grado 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 durante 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 aspettarsi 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 Esprimere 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 Costruire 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 Dolore Dolore Dito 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 Ruvido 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 Meglio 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 Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Solitario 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 aspettarsi esprimere costruire costruire dolore dito ruvido ruvido meglio meglio attraversamento pedonale attraversamento pedonale solitario solitario vero vero avventura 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 sopra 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 soffio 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 introdurre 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 Fissare. Senza. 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 Diffusione. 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 Vario. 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 Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Vero? Vero? Avventura. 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 Sopra. Sopra. Soffio. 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 Introdurre. Introdurre. Fissare. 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 Senza. Senza. Diffusione. Diffusione. Vario. Vario. Mal di testa. Mal di testa. Terribile. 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 Rispetto. Intelligente. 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 Differenza. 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 Guarbaroba. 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 Simpatico. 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 Aderire. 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 Tradizionale. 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 Soggetto. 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 Buio. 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 Terribile. Terribile. Rispetto. Rispetto. Intelligente. Intelligente. Differenza. Differenza. Guarbaroba. Guarbaroba. Simpatico. Simpatico. Aderire. Aderire. Tradizionale. Tradizionale. Soggetto. Soggetto. Buio. Buio. Trane. Trane. Tranne. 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 Lingua. Lingua. Lingua Lingua Pulito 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 Villaggio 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 Tosse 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 Insetto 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 Maniera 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 Avviso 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 Silenzioso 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 Tranne Tranne Lingua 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 Pulito Pulito Villaggio Villaggio Tosse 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 Insetto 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 Mai Mai Avviso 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 Silenzioso Silenzioso Mal di stomaco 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 Mezzo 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 Famoso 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 Coppia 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 Natale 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 Minuscolo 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 Spazio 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 Appartenere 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 Corsa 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 Obiettivo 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mezzo Mezzo Famoso Famoso Coppia Coppia Natale Minuscolo Spazio Appartenere Appartenere Corsa Corsa Obiettivo Obiettivo Permettere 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 Diplomato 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 Regalo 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 Guardare Regalo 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 Fornitura Fornitura Diligente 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 Dimenticare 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 Capire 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 Permettere Permettere Diplomato Diplomato Ritorno Ritorno Regalo Regalo Diventare Diventare Cura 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 Fornitura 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 Diligente Diligente Capire Dimenticare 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 Capire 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 Storia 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 Secondo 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 favore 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 lavoro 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 Volontà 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 Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Bloccare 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 Passato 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 Bagno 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 Abitudine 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 Storia Storia Secondo Secondo Favore Favore Lavoro Lavoro Volontà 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 Di fronte Di fronte Di fronte Bloccare Bloccare Passato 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 Bagno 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 Abitudine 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 Ulteriore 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 Utile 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 Delizioso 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 Strano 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 Aumentare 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 Discorso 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Passatempo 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 Coraggio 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 Tesoro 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 Ulteriore Ulteriore Utile Utile Delizioso Delizioso Strano Strano Aumentare Aumentare Discorso Discorso Condanna, frase Condanna, frase Passatempo Passatempo Coraggio Coraggio Tesoro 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 Rifiuto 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 Insegnare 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 Sposare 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Volere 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 Mensola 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 Odiare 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 Frustrare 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 Circo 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 Passo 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 Rifiuto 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 Insegnare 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 Sposare Sposare Al di fuori Al di fuori Al di fuori Volere Volere Mensola Mensola Odiare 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 Frustrare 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 Circo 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 Passo Passo Salvare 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 Corto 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 morto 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 dolce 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 serratura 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 difficile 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 cioccolato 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 perché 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 eccitare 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 come salvare salvare corto corto morto morto dolce dolce serratura serratura difficile difficile cioccolato cioccolato perché perché eccitare eccitare come come sedersi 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 poteva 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 loro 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 attento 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 conoscere martello trova citare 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 macchina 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 sedersi poteva poteva caro caro l'oro l'oro attento conoscere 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 martello conoscere Macchina Pericoloso Qualunque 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 Globo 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 Credere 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 Prezioso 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 Ordine Persona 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 Mente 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 Vicino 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 Di Casa Pericoloso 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 Credere Prezioso Prezioso Ordine Ordine Persona Persona Mente Mente Palestra Palestra Vicino di casa Vicino di casa Liscio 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 Ristabilire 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 Raccogliere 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 Mossa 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 Film Film Popolare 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 Leggere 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 L Giant Apprezzare define Apprezzare la Due LINGUAGIO LISCIO RISTABILIRE RISTABILIRE RACCOGLIERE RACCOGLIERE MOSSA MOSSA FILM FILM POPOLARE POPOLARE DUE VOLTE DUE VOLTE LEGGERE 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 APPREZZARE APPREZZARE LINGUAGIO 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 FALLIMENTO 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 MAL DI DENTI MALLDI DENTI Mal di denti Mal di denti Se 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 Sciopero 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 Velocemente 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 Male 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 In Giro In Giro In Giro In Giro Tutti e due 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 Forma Fallimento Fallimento Giovane Giovane Mal di denti Mal di denti Se Se Sciopero Sciopero Velocemente Velocemente Male Male In giro In giro Tutti e due Tutti e due Forma Forma Calma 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 O rompere O rompere O rompere O rompere Cittadina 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 Saldi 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 Pure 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 Medicina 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 Quotidiano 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 Capitale Abbastanza Abbastanza Calma O rompere Cittadina Saldi Saldi Pure Pure Medicina Medicina Quotidiano Quotidiano Che cosa? Che cosa? Capitale Capitale Abbastanza Abbastanza Servire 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 Lavanderia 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 Fazzoletto Riparazione Riparazione Miracolo Polvere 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 Parecchi Parecchi Stare in piedi Stare in piedi Angelo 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 Contare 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 Servire Servire Lavanderia Lavanderia Fazzoletto Fazzoletto Riparazione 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 Miracolo Miracolo Polvere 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 Parecchi Parecchi influenze Polvere contare indossare indossare roccia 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 incontro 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 celebrare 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 capace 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 stazione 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 quale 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 attraverso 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 presto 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 significare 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 indossare indossare roccia roccia incontro incontro celebrare celebrare capace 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 stazione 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 quale quale attraverso attraverso presto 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 significare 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 fiducia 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 pesante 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 fuga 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 salato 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 cravatta castello castello riempire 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 amaro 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 gara gara preferito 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 fiducia fiducia pesante pesante fuga fuga salato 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 cravatta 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 castello castello tirof ikke della vecka riempire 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 amaro Amaro Gara Gara Preferito Preferito Splendere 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 Maleducato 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 Certo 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 Pazzo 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 Parete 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 Sparare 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 causa vasto salta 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 sveglio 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 splendere splendere maleducato maleducato certo certo pazzo pazzo parete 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 sparare sparare causa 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 vasto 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 salta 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 sveglio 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 ዋ vizoon i h i sveglio ve e Scambio Lupo Lupo Cartone animato Cartone animato Ombrello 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 Scienza Scienza Impaurito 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 Marmellata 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 Accedere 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Bisogno Scambio Scambio Lupo Lupo Cartone animato Cartone animato Cartone animato Ombrello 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 Scienza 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 Impaurito Impaurito Marmellata Marmellata Accedere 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 Congratulazione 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 smussato paura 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 vela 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 spiagge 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 presto presto bene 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 pacco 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 ottenere undicesimo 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 congratulazione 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 smussato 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 paura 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 Bene. Bene. Pacco. Pacco. Ottenere. Ottenere. Undicesimo. Undicesimo. Soleggiato. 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 Maggior parte. Maggior parte. Maggior parte. Maggior parte. Trimestre. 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 Sembrare. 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 Programma. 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 Immagine. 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 Spingere. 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 Hanke. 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 Spingere. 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 Solneggiato. Maggior parte Maggior parte Trimestre Trimestre Sembrare Sembrare Programma Immagine Immagine Spingere Spingere Nessuno Nessuno Hanke Hanke Nulla Nulla A voce alta A voce alta A voce alta Ancora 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 Giapponese Contro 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 Pubblico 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 Ladro Tavolo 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 Cerchio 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 Lotto Allievo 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 A voce alta A voce alta Ancora Ancora Giapponese Giapponese Contro Contro Pubblico Pubblico Ladro Ladro Tavolo Tavolo Cerchio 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 Lotto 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 Allievo Allievo Imbarazzato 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 Suolo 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 Pace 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 Diverso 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 Potrebbe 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 Una volta. Discutere. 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 Altro. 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 Ragazzo. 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 Progettista. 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 Imbarazzato. Imbarazzato. Suolo. Suolo. Pace. Pace. Diverso. Diverso. Potrebbe. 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 Una volta. Una volta. Discutere. Discutere. Autre. Altro. Ragazzo. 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 Progettista. Progettista Premio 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 Perdere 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 Chiaramente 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 Affamato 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 Magnete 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 Piatto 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 Questo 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 Maniglia Maniglia Doppio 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 Sabbia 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 Premio Premio Perdere Perdere Chiaramente Chiaramente Affamato Affamato Magnete Magnete Piatto Piatto Questo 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 Maniglia Maniglia Doppio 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 Sabbia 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 Confortevole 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 Oceano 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 Pettine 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 Stupido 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 passaggio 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 corretta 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 conservare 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 disco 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 confortevole confortevole oceano oceano pettine pettine rosa rosa stupido stupido pratica pratica passaggio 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 corretta corretta conservare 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 disco disco irritato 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 capitano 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 dietro dietro a dietro a dietro dietro a raccontare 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 pensare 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 pavimento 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 starnuto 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 poesia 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 a buon mercato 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 lamentarsi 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 irritato capitano dietro a raccontare pensare pavimento starnuto poesia a buon mercato a buon mercato lamentarsi lamentarsi pigro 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 pod corona Corona Da qualche parte Tirare Contenere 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 Condividere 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 Niente Niente Olio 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 Qualcosa Giro Corona Corona Da qualche parte Da qualche parte Tirare Tirare Niente Niente Olio Olio Qualcosa Qualcosa Strisciare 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 Desiderio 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 Spiegare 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 Amichevole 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 Perficionare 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 onesto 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 accanto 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 nascondere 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 taxi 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 strisciare strisciare desiderio spiegare spiegare amichevole amichevole generale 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 perfezionare perfezionare onesto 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 accanto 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 nascondere nascondere taxi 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 genitor genitori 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 entrata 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 museu Museo. Creare. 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 Crepa. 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 Erba. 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 Solo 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 Interessante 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 Cucina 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 Genitori Genitori Entrata Entrata Museo Museo Creare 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 Crepa Crepa Erba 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 Febbre Febbre Solo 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 Interessante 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 Cucina Cucina Data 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 Ed Ignorare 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 Ogni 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 To Misurare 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 Comunque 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 Seguire. Seguire. Grido. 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 Anche se. Anche se. Anche se. Anche se. Stanco. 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 Assistere. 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 Data. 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 Ignorare. Ignorare. Ogni. Ogni. Misurare. Misurare. Comunque. Comunque. Seguire. Seguire. Grido. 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 Asistere